Va ora in onda la rassegna stampa. Va proprio in onda la rassegna stampa. Siamo sicuri di questa cosa? Oggi è il 30 dicembre 2025, ormai ci siamo ragazzi, su, l'ultimo sforzo e si entra nell'anno nuovo. Volenti o nolenti si entra, dobbiamo farci forza. Copritevi bene, mutande di lana, lo diciamo soprattutto ai nostri registi chiaramente, ma che cazzo di cappellino c'è? Il basco, abbiamo un regista col basco ragazzi, oh signor, ma non è meglio un cappellino di lana, con quel... Ah, quello proprio ti dà quel look anche un po' trasandato, un po' da comunista, ne approfitti perché in Bellerio adesso sono tutti in vacanza, non ti vedono, se no non uscivi vivo di qua. Buongiorno Simone 1, Simone 2, che piacere avervi con noi, grazie per condividere questo penultimo giorno dell'anno con Sammy Varin, con voi ascoltatori di Radio Libertà. Vi dicevo, volenti o nolenti si entra nel nuovo anno. Facciamoci coraggio, facciamo squadra, siamo una bella squadra, siamo un bel esercito, adesso non voglio fare il vannacciano, ma cavolo in quanti siamo, nonostante la nostra sia una radio di nicchia, e mi rendo conto che veramente c'è un affetto, un appoggio da parte vostra. Poi vabbè, quando ci incrociamo a Pontida ne ho l'effetto fisico su di me proprio, però Grazie veramente per essere con noi, grazie per andare sul sito radiolibertà.net, facciamolo vedere a chi ci guarda in radiovisione sui social, il nostro sito di controinformazione con tanti articoli, tanti commenti che non trovate facilmente sulla solita stampa, e attraverso questo sito è anche possibile, guarda cosa clicco, dona ora, dare una mano a Radio Libertà, certo, mica con cifroni, ci bastano 5 euro, e farlo proprio in queste ultime ore del 2025 secondo me è una cosa bella, è un pensierino particolare. Lo potete fare con una carta di credito senza nessun problema, cliccando dona ora e voilà, e ci date una mano a migliorare, a sistemare il server che ogni tanto si blocca, Mamma mia, oggi appena finisco la rassegna stampa alle 9:30 mi devo mettere, collegare con l'assistenza per cercare di ripristinare i tanti problemi tecnici che abbiamo, e parallelamente dovrei anche mandare avanti la redazione con Beppe & Company, per dirvi, tanto per raccontarvi i fatti miei. Potete utilizzare anche il conto corrente postale, sì, per aiutare la nostra radio, 3767 1294. So che in molti di voi lo hanno già fatto e vi dico un gigantesco grazie. 3767 1294 è il numero del conto corrente postale di Radio Libertà. Ci scrivete contributo volontario e ci aggiungete la cifra, che possono essere, ve l'ho detto, anche soltanto 5 euro, per augurarci buon anno e soprattutto per dirvi vi vogliamo per un altro anno a voi di Radio Libertà, che è importante. Signori, apriamo con il sito del Corriere, sia la fiducia, via libera la manovra da 22 miliardi, ecco tutte le novità per il 2026, chiaramente tutti i giornali aprono in questo modo, il governo ha tenuto la fiducia anche alla Camera, oggi il voto finale alla prossima legge di bilancio, dalle imprese a fisco, casa, lavoro e pensioni, tutte le misure, e proprio su questo argomento avremo due collegamenti importanti alle 8:45 e alle 11, nel cui Parlamento ci collegheremo proprio con l'Aula della Camera, dove si stanno discutendo le mozioni. Qui praticamente quello che non si è riuscito a inserire nella legge di bilancio è diventata mozione, che impegna politicamente il governo su vari fronti, e faremo il punto alle 8:45 con Nicola Ottaviani e alle 11 con Andrea Barabotti. Il bello di avere una radio, collegamento quotidiano con la buona politica. Poi certamente sul Corriere, ma su Repubblica, ma dappertutto, la storia dei droni
che hanno rotto la villa di Putin, signori. E qua mi sposto subito allora immediatamente sulla carta stampata, perché cosa cacchio ridi, Sammy Varin? Non c'è niente da ridere. Adesso che si stava cercando la pace, eravamo a un passo dalla pace e non lo so io. Allora, vi leggo qualche titolo. Mosca accusa gelo sulla pace, scrive il Corriere. Putin allontana la pace, scrive invece Repubblica, cioè praticamente non si capisce, questi droni che hanno rotto la casa di Putin, ma erano di Zelensky, chi ce li ha mandati? La Stampa, Ucraina, Trump alza la voce, quindi Mosca accusa, gelo sulla pace, Putin allontana la pace, Ucraina, Trump alza la voce e non si capisce più niente. Il Fatto Quotidiano, sabotaggio alla pace, 91 droni su casa Putin, cioè ragazzi che gli hanno sfasciato la casa. Ma proprio ieri, capito, che si stava decidendo, ma c'è la storia del Donbass, però, cioè, capisci, il secolo d'Italia, linea rovente con Trump e Putin, giustamente anche Trump si è incazzato, dice, e non si fa, è proprio adesso, vabbè, per dire che tutti contro tutti è un momento di casino completo e fa bene secondo me Sammy Varin alla fine a non annoiarvi più di tanto su questo fronte, perché tanto non succede assolutamente niente. Guarda l'identità, droni sul piano di pace, alla fine questa è la situazione, droni sul piano di pace. Fatto sta, signori, che in quest'ultimo giorno ormai quasi dell'anno penultimo, il Sammy Varin è pronto a trascinarvi nelle buone notizie, perché ce ne sono anche di buone, ve lo giuro, assolutamente. Ad esempio l'aumento delle autostrade è una buonissima notizia. Che cazzo! Allora, questo ci hanno rotto veramente le balle ed è una vendetta. Posso dirvi un mio parere? Il parere di Mago Varin, secondo me è una vendetta contro Matteo Salvini. Te guarda, perché? Perché l'hanno assolto dalla situazione Open Arms, ma non contenti hanno deciso di fargli questo sgarbo, aumentargli le autostrade, perché lui aveva detto di no, la Lega aveva detto di no, aveva già stoppato la scorsa estate questo aumento. Adesso i giudici, perché sono stati giudici, hanno deciso che invece no, ci voleva questo aumento. Ditemi un po' voi. Cosa ne pensate? Mi fate un whatsappino per dire che sono in onda? 340 6709 659 CQ, perché a volte mi viene il dubbio. Sai che voi forse non avete mai provato questa emozione, ma quando fai una trasmissione, la registri, no? È terribile, perché non c'è apporto da parte del pubblico, è fredda la cosa. Infatti io non mi ricordo più l'ultima volta che ho registrato una trasmissione, io sono sempre soltanto in diretta. Adesso ad esempio è venerdì 14 dicembre e quindi oggi sono le 7:39, siamo in diretta 30 dicembre. No, fatemi un whatsappino per dire che funziona tutto, perché siccome non è arrivato neanche uno finora, mi fate spaventare. Dico, ma non è che stai parlando come un pirla e nessuno ti sente? Grazie. Simone dice non proprio, ma quasi. Bene, anzi male. Ecco il titolo del Corriere. Eccolo qua. Manovra oggi, il voto finale alla Camera. Scattano gli aumenti per le autostrade. Cioè, capisci? La giornata è stata completamente rovinata. Ci sono delle buone cose in questa manovra, ne abbiamo parlato, ne parleremo ancora, ma scattano gli aumenti da subito, da dopodomani o già da oggi, tanto per sapere, perché col Telepass almeno, ma non potevano inventare un monitor che ti fa vedere quanto paghi quando cazzo passi? Cioè questo è... No, tu dici no, perché sennò ti incazzi ogni volta. Così non sai, chissà quanto pagherò, Un tempo c'era anche, sulla Milano Laghi, c'era anche il cartello di quanto costava. Da mesi ormai l'hanno tolto, da un anno forse l'hanno tolto, no? Perché doveva esserci l'aumento, non c'è stato perché Salvini si è opposto, ma probabilmente loro hanno detto col cacchio, adesso vedrai i giudici cosa dicono, e in effetti arriva l'aumento. Ultimo atto
oggi alla Camera per l'approvazione della manovra da 22 miliardi, scrive il Corriere. Ieri c'è stato il voto di fiducia, dopo il quale sono iniziate le votazioni degli ordini del giorno, mozioni che impegnano solo politicamente il governo e con i quali sia la maggioranza che l'opposizione hanno provato a sparare le ultime cartucce. Scattano anche gli aumenti per le autostrade, che, ribadisco e discoriba, non c'entra assolutamente niente con la manovra, ma è una vendetta dei giudici verso Salvini. Lo dico io, nessun giornale osa scrivere una roba del genere. Siamo sul Corriere, scendo più in basso, ecco il titolo principale: Mosca accusa gelo sulla pace. Il Cremlino, droni ucraini su una casa di Putin, effetti per i negoziati. Kiev dice bugie, non è vero niente. Trump sente lo zar, positivo, poi vede Netanyahu, sia il decreto armi, resta la voce militari. Tensioni con la Lega, e questo è un altro argomento importante, perché la Lega, lo sapete, è l'unico partito praticamente che ha detto basta, ma l'unico anche all'interno del centro-sinistra, ma la Lega è di centrodestra, o dovrebbe essere, poi in realtà secondo me non è vero che sia di centrodestra, la Lega è la Lega, punto e basta. Fatto sta che siamo gli unici che si sono opposti a portare ancora armi all'Ucraina e i nostri soldi. Se li diamo per qualche altro motivo. Sì, siamo soddisfatti, ma non troppo. Infatti vedremo che su alcuni giornali di sinistra si è rifatto sentire il grande Claudio Borghi, che è lui che ha portato avanti soprattutto questa battaglia. Siamo sempre sul Corriere, a parte Martina Colombari, che è invecchiata ma sempre carina nel film Buen Camino di Checco Zalone. Come non avete visto Checco Zalone? Sì, lo avete visto, che bello. No, non l'abbiamo visto, mai di destra, mai di sinistra Checco Zalone. Che palle, ragazzi miei. A molti leghisti non è piaciuto questo film, lo dico subito. Io personalmente non lo andrò a vedere perché ho altro da fare. Devo fare il venditore di bibite a casa Varin la notte dell'ultimo. Erbibitaro faccio perché si fa le feste, no? Se c'hai figli che fai? Li mandi in centro Milano a fare i maranza? No, gli ho detto ma state a casa mia, tranquilli, abbiamo una taverna e quindi venderò bibite, Coca-Cola, patatine, bonbon, fuochi d'artificio no, vietati. Domani ne parliamo, Domani, ultimo giorno dell'anno, alle 8:45, parliamo proprio con il responsabile del settore animalista della Lega. Cosa dire? Apri il microfono che non ti sento. Non stai parlando con me? Non ti sento. La faccia poi diventa così se usi fuochi d'artificio, guarda là. Ma cosa c'hai da dire? Ma cosa c'hai? Mi sono picchiato con un maranza, ma guardati e te. Quella è la tua faccia normale, poi almeno me ogni tanto mi cambia, no? Oh signor, vabbè, lasciate stare, niente, non fate finta che non abbiamo detto niente. Torniamo sul Corriere, perché c'è un giallo. A Milano ormai piovono morti da tutte le parti e non c'è un cacchio da ridere. Morti, feriti, derubati. Questa volta si indaga per omicidio, giallo a Milano, giovane donna trovata morta in un cortile, non si sa niente. Chi è? Ve l'ho detto, se avete un figlio o un nipote che pensa di fare il Capodanno a Milano trovate un'altra soluzione, perché non è il posto migliore dove andare. Ecco, poi è chiaro, tu dici l'avventura, chissà se mi violentano, sai, magari qualcuno fa anche piacere, non lo so, sinceramente, lasciate stare. Signorini si autosospende dagli incarichi a Mediaset. Ecco, questa non ce l'aspettavamo, gliene hanno dette di tutti i colori. Parliamo di Fabrizio Corona, pare insomma che per andare al Grande Fratello bisognasse passare prima dall'ufficio di Signorini e fermarsi anche un po' troppo. Io sinceramente non mi sarei preoccupato più di tanto, nel senso, tu dici è normale, no? E quindi invece lui si è autosospeso e questo sicuramente è una cosa apprezzabile, ma soprattutto penso che si sia auto-offeso, perché se la cosa non fosse vera chiaramente è vergognosa.
Siamo sul Corriere, ma lo molliamo subito, non ce ne frega assolutamente nulla, entreremo più tardi. Io sono qua per mettervi sul tavolo le argomentazioni del giorno, anche attraverso i vostri messaggi WhatsApp 340 6709 659. Voglio sapere da voi di che umore siete in questo penultimo giorno dell'anno, come entrate nel 2026, che abbiate 20 anni, che ne abbiate 90, ragazzi, e non tutti riescono ad entrarci. E a questo proposito fatemi mandare un abbraccio a Luigi Sinatora, storico conduttore di Radio Libertà e ancora prima di Radio Padania Libera, che ha perso la moglie Ida. Luigi, un grandissimo abbraccio, e lo sai, le battaglie le proseguiamo anche quando non ci sono più i nostri familiari, le proseguiamo insieme. Questa radio incarna un po' la voglia di proseguire tante piccole grandi battaglie politiche e non. E Luigi Sinatora, che ci tiene compagnia nel weekend con un'importante trasmissione e che parla agli automobilisti, è la storica Automobile Club Padania, qualcosa di simile adesso ancora, anche se non c'è più il termine Padania. Beh, Luigi, abbiamo ancora bisogno di te, quindi mi raccomandi, Luigi Sinatora, e un grande ciao alla moglie Ida, che non c'è più. Vi dicevo, quotidiani da commentare al 340 6709 659 per capire con che umore entrate nell'anno 2026. Io, a proposito di umore, vi porto sul quotidiano La Verità, che secondo me dice sempre la verità. Oh signore, anche qua c'è Checco Zalone. Signore mio, ma perché dobbiamo fare tutti pubblicità? Sto battendo i pugni sul tavolo, si sente? Dobbiamo fare pubblicità a Checco Zalone, che non ne ha bisogno, che ci esce da ogni canale, da ogni parte, signori, perché adesso Renzi ha detto che fa ridere. Mario Giordano commenta oggi: Checco Zalone fa ridere, Renzi di più. Dura vita quella del Renzemolino, prezzemolino al sapor di Matteo Renzi. Non l'avevo mai sentita questa. Voi mettetevi nei panni del leader d'Italia quasi viva. È il 29 dicembre e tocca anche oggi trovare un modo per finire sui giornali. Che fare? Praticamente ha parlato di Checco Zalone Renzi, e quindi posso dire che non me ne frega niente, ve lo so, non è gentile per uno che fa una rassegna stampa dire non vi leggo questa cosa perché non me ne frega niente, però questo è un format completamente stravolto rispetto a una normale rassegna stampa, la bellissima che faceva Giulio Cainarca. Mi spiace, Cainarca è in ferie, sì, in questi giorni effettivamente è in ferie, però lui si è spostato intorno alle 10 del mattino, conduce un'altra trasmissione che non è più la rassegna stampa, ha deciso lui, mi ha mollato questa patata bollente, mazza se scotta la patata, e quindi vi beccate il Sammy Varin con la sua rassegna alternativa. I giudici stanno sempre con i ladri. Ditemi se non siete d'accordo, i giudici stanno sempre con i ladri. Dopo quella che ha punito il gioielliere Roggero, un'altra sentenza sconcertante a Perugia: negata l'aggravante della rapina per un furto violento di un cellulare. Per le toghe la colluttazione non ci sarebbe stata se la vittima non avesse reagito. Capito mi hai? Quindi se reagite quando qualcuno cerca di rapinarvi o di violentarvi, attenzione, perché potreste andare dalla parte del torto. I giudici stanno sempre con i ladri. Chissà perché mi vengono in mente ancora le autostrade, perché sono stati i giudici a decidere di aumentarle, ragazzi. È chiaro che per la sinistra è colpa di Salvini, che non sa fare il ministro. Dio mio, Sammy Varin, non ti puoi incazzare il penultimo giorno dell'anno. No, poi la valvola qua fai casino. No, la giustizia alla rovescia che non tutela le persone oneste. Scontro sulla data del referendum per la riforma Nordio, il Colle spinge addirittura per aprile. Bene, ma soprattutto
in centropagina sulla Verità, che si candida a essere il mio giornale preferito quest'oggi, guarda qui la notizia: gli immigrati si portano via 9 miliardi l'anno. Cioè qualcuno dice che ci portano ricchezza, ci pagano le pensioni, non osano più dirla questa frase. La verità è che sì, arrivano le brioche, scusami, perché c'è sempre qualcuno che citofona a quest'ora, è un immigrato che ci porta la brioche. Oh, questa è una buona notizia. Bene, non è vero che gli immigrati ci portano via 9 milioni, non è vero che non ci pagano le pensioni. Viva gli immigrati che portano le brioche a Radio Libertà. Scusami, ma io amo gli immigrati, più sono neri e più mi piacciono, assolutamente. Grazie. No, io saluto naturalmente tutti coloro che ci vengono a trovare anche alle 7:51 del mattino, portandoci cibo e felicità. Il colore della pelle non è importante, io non sono come Vannacci che stava lì da bambino a guardare il nero e cercava di toccarlo per vedere l'effetto che fa, ma ci mancherebbe altro, ma dai. Siamo un po' scemi oggi. Ditemi un attimo se sto esagerando, perché non mi rendo conto, questa mattina non mi rendo conto. Mi fate un whatsappino? 340 6709 659. Torniamo seri. Gli immigrati si portano via 9 miliardi l'anno, scrive oggi La Verità. Salgono del 6,4% le rimesse degli stranieri, denari che non vengono spesi e investiti in Italia. No, in pratica sparisce quasi mezzo punto di PIL. Dal 2005 la crescita è del 40%, ogni extracomunitario spedisce in media 1.500 euro. Spero non al mese, cioè all'anno, che non facciamo scherzi, perché capire un attimo. Nel 2025 le rimesse degli immigrati dall'Italia verso i paesi d'origine hanno raggiunto 9 miliardi di euro, pari allo 0,38% del PIL, un aumento del 6,4% rispetto al primo semestre. Gran parte dei trasferimenti parte da Roma e da Milano e raggiunge Bangladesh, prima destinazione, Pakistan e poi Marocco. E vai! Naturalmente a casa di questi immigrati, che in realtà la casa non ce l'hanno, sono poveri, c'è la guerra, eccetera. Poi si scopre, no, non si scopre mai, che sono ricchi. Bene, anzi male. Francesco Borgonovo: le famiglie nel bosco piacciono solo al cinema, parlando di film, oltre a Checco Zalone, che ovunque, chiaramente, Checco Zalone, non avete visto Checco Zalone, fa ridere Checco Zalone, non fa ridere Checco Zalone, è di destra Checco Zalone, di sinistra Checco Zalone. No, c'è anche Avatar. I miei figli hanno visto Avatar, forse già 2 volte. Le famiglie nel bosco piacciono solo al cinema. Oggi Francesco Borgonovo sul quotidiano La Verità. E lo sapete, io non riesco a resistere alla verità e quindi lo apro. Apro il quotidiano La Verità. E perché c'è il titolo principale a pagina 3, siamo la Repubblica, scritto maiuscola, quindi vuol dire che parla del quotidiano? No, dai. Siamo la Repubblica dei giudici e dei ladri. A Perugia l'ennesima sentenza che favorisce i delinquenti e penalizza le persone oneste. Un tizio prova a strappare il cellulare a una donna, ma siccome lei si difende, il tribunale affibbia al malvivente una condanna per furto più lieve e non per rapina. Cioè, capito? Questa gli ha dato una mazzata al ladro, no? E allora, povero ladro, gli hai fatto male, eh? Maurizio Belpietro oggi è da leggere assolutamente sulla Verità. Ma la cosa che mi importava a me, signori, che ci fa... cioè... capito? Cioè, mi fa arrabbiare sta cosa. Perché Salvini era riuscito a cancellare l'aumento delle autostrade ancora la scorsa estate, non gliel'hanno perdonata i giudici sta roba, cioè capito? Poi è stato anche assolto, e Salvini bisogna fargli un culo così. Allora, per punire Salvini di tutto quello che fa, di tutto questo lavorio quotidiano del pepe in culo che vuole mettere per fare strade, autostrade, ponti, e non va bene tutto questo pepe in culo che Salvini mette alla burocrazia, sai che facciamo? Gli facciamo lo sgarbo di aumentargli le autostrade che lui non voleva aumentare.
Ti giuro, è andata così. Dal 1° gennaio autostrade più costose dell'1,5% nonostante il niet di Salvini. Signori, la consulta dribbla il governo e dà l'ok al rincaro dei pedaggi. Con il 2026 arrivano i rincari sui pedaggi autostradali, più 1,5% in media. È l'effetto della sentenza con cui la Corte Costituzionale ha bocciato le norme che rinviavano ogni adeguamento. Ci aveva provato anche Fratelli d'Italia tempo fa e Salvini ha detto no. La sentenza della Corte ha vanificato lo sforzo del ministro Salvini e del governo di congelare le tariffe, ha detto il Ministero dei Trasporti. Ditemi un po' voi, mi date un cenno di cosa ne pensate? A me sta roba mi fa incazzare moltissimo. Cioè tu dici, se sei di sinistra dici Salvini non è capace di fare il ministro. Questi sono i giudici che si sono vendicati. 340 6709 659. Facciamo un po' di casino su questa roba perché rompe veramente le balle. E tu dici sì dai, sarà 50 centesimi in più. Sì, ma costava già un fracco di soldi sta cacchio di autostrada. Adesso certo, se trovi il codone puoi richiedere rimborso naturale, però pagina 7, quotidiano La Verità, signori. Il decreto c'è, le armi meno, la Lega esulta. Quindi, alla fine cosa è successo? Il decreto l'abbiamo dovuto votare, ma ci saranno meno armi. Non è che non ci sono, ma ci sono un po' meno. Il governo approva l'ennesimo pacchetto a sostegno di Kiev, archiviando le polemiche politiche. Priorità agli aiuti umanitari e agli strumenti di difesa su pressing del Carroccio, che poi è stato il vostro pressing di questi mesi, signori. La nostra radio ha avuto un collegamento quotidiano con gli esponenti della Lega, e non dico del centrodestra perché lì non è che siano proprio d'accordissimo. È su pressing del Carroccio, meno armi, l'espressione militari sparisce dal titolo, c'è, non c'è, apparizioni, sparizioni, coperti i prossimi 12 mesi. E c'è anche l'arsenale del Made in Italy, ma non era segreto. Noi ve lo facciamo vedere, eccoli qua, signore e signori, 3 miliardi di euro il valore del sostegno militare italiano all'Ucraina. Abbiamo un sistema missilistico di difesa aerea antimissilistica terra-aria di ultima generazione, SAMP, 12 pacchetti di aiuti militari, signore e signori, vuoi comprare Storm Shadow, un missile da crociera portatile nuovo, appena restaurato. Veicolo da trasporto truppe M113, mortai anticarro, signori, razioni K, tutto buono, kebab inserito, principali armamenti inviati, anche i blindati Lynch, signori, i missili spalleggiabili Stinger e Milan, ma spara pure, mitragliatrice pesanti e leggeri, giubbotti antiproiettili del Metti, quelli che avrebbe bisogno Simone 1 quando va a comprare le brioche, munizioni in grande quantità. Ecco l'armamento made in Italy. Mi avete tolto la base? C'è un motivo per questo? Sì, si sta avvicinando il momento della pausa, perché ogni mezz'ora noi ci fermiamo, mandiamo un pezzo indipendente, un artista sconosciuto che io pian piano vi faccio conoscere. Oggi ci fermiamo ad ascoltare Fiamma Velo. Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
Sempre più liberi con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. La verità è che è maleducato parlare con la bocca piena. Questa è la verità. Cioè, capisci che mi portano la brioche proprio perché è il penultimo giorno dell'anno. Grazie a chi ci vuole bene, anche tra i registi, e giustamente fa questo sforzo, solo che, sai, portare la brioche a uno che deve condurre una rassegna stampa che ha già molti problemi, avete problemi d'amore, affari, lavoro, c'è Mago Professor Varin che può aiutarvi, Mago Professor Varin, e uno deve pure parlare con la bocca piena e insomma... Ti stai lamentando, Sammy Varin, ti sei accorto di questa cosa? Poi, sì, cioè, gli ascoltatori si devono caricare sulle spalle anche i tuoi lamenti, d'accordo? Ok, scusate, intanto che parlo mi sto taggando perché questa rassegna stampa, oltre ad andare in diretta sulla pagina Facebook di Radio Libertà, sul canale YouTube di Radio Libertà e naturalmente sulla pagina Facebook di Lega Salvini Premier, e questa rassegna stampa va in diretta anche sul sito di Radio Libertà, va in onda sulla applicazione di Radio Libertà, va in onda sulla banda DAB. E questo è importante perché chi è in giro per lavoro, ancora per poco, dai, spero che abbiate quasi finito, ma magari si fa un weekendino, qualche giorno fuori dalle balle, ricordate che potete portarvi dietro Radio Libertà, oltre che nell'applicazione, sulla vostra automobile. Schiacciando DAB sul cruscotto della vostra autoradio, scoprite che ci sono un fracco di radio nuove che non conoscevate nella banda DAB, che non significa utilizzare internet perché è una banda proprio di onde elettromagnetiche. Grazie a Felice che mi dice che sono in onda. Grazie Felice, sono felice che tu ci sia, assolutamente sì. Grazie a chi mi scrive buon anno a tutti, Forza Lega, eccolo lì, benvenuto. Buongiorno Varina, anche oggi colazione con Radio Libertà, tanto per cominciare la giornata in allegria. Francesco, ti amo. Ciao Sammy, confermo, sei in diretta, spiegaci un po' quella dei giudici che aumentano l'autostrada, l'hai capita? Mamma mia, se mi ha fatto incacchiare sta cosa. No, il problema è che adesso io devo avere coraggio anche a leggervi Repubblica o La Stampa, perché ne dicono peste e corna contro Salvini. Buongiorno Sammy, il problema delle doghe è che viaggiano, le doghe penso siano le toghe, o sono le droghe, le doghe che viaggiano con la scorta, quindi sono le toghe si scrive con la T, viaggiano con la scorta, vivono in un'altra dimensione, non sono umani, razza da espellere. Si scherza naturalmente Enzo, però questo è vero, sicuramente hanno il telepass che non è intestato a loro, capito? Per cui
non si accorgono dell'aumento dell'autostrada, o se qualcuno se ne accorge non sono loro. Sammy, Salvini può con un DL o con un una mozione, una pozione annullare l'aumento? Lo faccia. E qui l'appello figlio d'Apollo, chiaramente, che potremmo fare. Però a quel punto si innesta di nuovo un cortocircuito con il governo, con Salvini, e non lo so, è appena uscito da Open Arms e lo mettete nei guai di nuovo. Buongiorno Sammy, sto ascoltando la tua rassegna stampa, sono sbalordita, indignata, incazzata sulla notizia dell'aumento delle autostrade dovute dalla magistratura. Ma com'è possibile? Allora in Italia comandano i magistrati e non il governo eletto dal popolo? Cara Olvia, mi sa che tu ci hai azzeccato. A quando una vera rivoluzione? Pacifica, certo, noi non siamo come i pacifisti pro PAL, eccetera, che poi si scopre che danno i soldi ai terroristi. Assolutamente no, non abbiamo amici terroristi. Lorenzo da Como, ciao Sammy, ragionando come i nostri giudici e spostando l'attenzione sulla guerra in Ucraina, Putin dovrebbe essere considerato meno colpevole dell'aggressione intera-ucraina, in quanto Zelensky ha osato reagire all'attacco. Non so perché, ma qualcosa non quadra. Certo, il fatto che gli abbiano sparacchiato alla sua casa, ci girano le balle comunque, proprio adesso. Tu dici, ma l'hanno fatto davvero? Torniamo sul quotidiano La Verità, ragazzi. Voi continuate a scrivermi, 34067090659, ho bisogno di voi. Sosteneteci attraverso il conto corrente postale 37671294 e non soltanto con le brioche, che comunque sono sempre molto gradite, ancora sul quotidiano La Verità, perché è l'unico oggi che ci racconta come gli stranieri fanno sparire 9 miliardi l'anno. Apparizioni, sparizioni. Questi soldi in Italia non li spendono, li rimandano a casuccia loro, perché loro una casa ce l'hanno al loro paese. Secondo Banca Italia, gran parte dei guadagni dei lavoratori immigrati non resta nel paese. Le rimesse pesano circa lo 0,5% del PIL e i residenti extra UE versano solo il 23% dell'IRPEF. Il flusso parte da Roma e Milano e riguarda Bangladesh, Pakistan e Marocco. Laura Della Pasqua con questo argomento ci fa ulteriormente arrabbiare. È chiaro, se volete passare un ultimo dell'anno, perché non lo comprate La Verità, ma lo leggete a tocchi, mica tutto d'un fiato, tra oggi, domani, primo dell'anno, poi non ci saranno i giornali, eccetera. Secondo me è un ultimo dell'anno frizzante. La narrazione più diffusa da chi vorrebbe un ingresso incontrollato di migranti è che questi contribuiscono a pagare le pensioni degli italiani. Vi ricordate la frasettina? A causa del progressivo invecchiamento della popolazione e della scarsa natalità nel nostro paese e alla crescita economica. Gli immigrati contribuiscono alla crescita economica. I dati aggiornati della Banca d'Italia disegnano però uno diverso scenario sul quale vale la pena di riflettere al di là dei pregiudizi ideologici. Signori, è da comprare oggi il quotidiano La Verità. Signorini si sospende da Mediaset, il Biscione approva la decisione. Dopo lo scandalo sollevato da Corona sul sistema GF, il conduttore si defila dalla TV. E sì che proprio Berlusconi, figlio, aveva detto che voleva un po' purificare queste trasmissioni, ha purificato le trasmissioni, ma non chi effettivamente doveva portare avanti. Si scherza, chiaramente, speriamo che non sia vero assolutamente, perché quando c'è di mezzo Corona Pagina 17, a proposito di ideologia al potere, Francesco Borgonovo, signori, oggi è martedì e penso che ci sia, ritorna alla sua cittadella, non ho idea se in ferie o no, Giurin Giureta, anzi fatemi sapere se ne sapete qualcosa, ragazzi. Sapete se è arrivata la cittadella, una nuova trasmissione? Poi ve lo dico in giornata. Il martedì e il giovedì Borgonovo conduce una trasmissione su questa radio, è tornato a condurre qui dopo anni, è stata la prima radio che lo ha portato in radio, in conduzione. Bene, Francesco Borgonovo oggi, a pagina 17 della Verità, dice: il selvaggio piace
ma solo in film e favole. Se scegli il vero Bosco, ti trattano da matto. E qui chiaramente si parla della famiglia del Bosco. In questo caso Borgonovo cita Avatar, il film di Natale, oltre naturalmente a quello di Checco Zalone che non potete aver visto, ma non l'avete visto, ma cosa fate? Spegnetemi, andate a vedere Checco Zalone. La natura di Avatar è un prodotto artificiale dei progressisti, scrive Borgonovo. Quella reale è aspra e feroce. Infatti, allo stato madre non va bene. E si ritorna naturalmente sulla problematica a cui pensiamo giorno e notte, questa famiglia che è rimasta divisa a Natale e lo sarà anche l'ultimo dell'anno, a Capodanno. Si vedranno, sì, per un'oretta. Da più di 2 mesi non vedono i figli. E questa è un'altra storia. I genitori di Arezzo, accuse false. Le toghe non menzionano violenze o abusi. Dove sono i pericoli reali e immediati? Se ne occupa Alessia Pedrielli, per dire che quella della famiglia del Bosco non è l'unica brutta storia, ragazzi. E se oggi comprate il Corriere ci sono altre illazioni, ormai è diventata una telenovela, su quello che succede alla famiglia nel Bosco. Mollo il quotidiano La Verità e vabbè, se proprio volete, se volete arrabbiarvi, io vi porto su Repubblica, però non assicuro niente, perché oggi tra la storia dell'aumento dell'autostrada che è accaduto anche se non lo volevamo e altre situazioni tipo la guerra, i soldi e ancora menate su questo fronte, avevamo detto basta anche lì, alla fine qualcuno ha volato infilarci ugualmente il termine e girano un po' le balle. Allora, la Repubblica, Putin allontana la pace, titolo principale. In centropagina, manovra, passa la fiducia, lite tra Fratelli d'Italia e Lega sulla sicurezza nelle città. La Camera vota la fiducia al governo sulla manovra. Oggi l'ultimo sì al testo. Il ministro dell'economia Giorgetti rinvia all'anno nuovo sull'età per la pensione, vedremo nel 2026. È scontro nella maggioranza sui soldati nelle città. Guido Crosetto invita gli alleati della Lega a ritirare l'ordine del giorno che vuole più uomini impegnati nell'operazione Strade Sicure. Eh sì, perché lui non li voleva, non ne voleva più di questi uomini impegnati nella situazione Strade Sicure, voleva portarci altra gente. Naturalmente chiedo anche a voi un pensiero su questo argomento al 340 6709 659, cioè adesso che riusciamo a mettere un po' di calma e tranquillità nelle strade mettendoci i militari, li togliamo? 340 6709 659. Ma la Repubblica subito a pagina 2 si occupa naturalmente dei droni. Il Cremlino accusa l'Ucraina, attacco alla dacia di Putin, Trump furioso con Zelensky. Ragazzi, proprio adesso che si parlava di pace al 99% e gli hanno rotto la casa i droni a Putin. E c'è naturalmente tutta la storia di questa casa, una delle residenze di Putin, la residenza odiata da Stalin, custode dei segreti di Vladimir. Apprezzata da Brezhnev e Yeltsin, ora si dice che nella villa viva l'ex ginnasta Kabaeva, amante del presidente con i loro figli. E c'è la foto anche di Silvio Berlusconi che ha visitato la residenza nel 2010, qui stava pescando nel lago insieme a Vladimir Putin. Ah, che bella immagine. Giro la pagina e lo zar incazzato riunisce i generali. La vendetta è già pronta e ora duri nei negoziati, mi raccomando. Insomma, si pensava appunto che finiamo l'anno con delle buone notizie. No, ma io ci spero sempre. Guarda qualcosa. Ah, Boccalone, sto facendo proprio il cenno. Boccalonis. Siamo a pagina 7 di Repubblica per farvi felici. Ok al decreto Ucraina. Salvini diserta al Consiglio dei Ministri. Torna la fronda leghista. Ce l'ho qui la fronda, ragazzi. Ripescata nel titolo la parola militari. Ma chi è che ce l'ha rimessa? Il vice premier parte per New York, assente anche Crosetto. Vannacci
le Camere dicano no. Aspetta un momento che ti vado a prendere, mi ha scritto Vannacci, ce l'ho qua, quello che dice Vannacci, eccolo qua. È stato approvato il decreto legge che proroga per tutto il 2026 l'invio di armi in Ucraina, dice il vice capo della Lega e generale Vannacci. Si continua con la stessa strategia che in 4 anni ha garantito morte, distruzione, miseria, impennata dei costi dell'energia e delle materie prime, declino economico europeo, senza impedire all'esercito russo di continuare ad avanzare sul territorio ucraino. Acrobazie lessicali a parte, con questo decreto si continua a garantire la prosecuzione di una guerra persa e l'elargizione di risorse belliche a chi invece dovrebbe concentrarsi sulla negoziazione di una pace. No a ulteriori armi a Kiev, no a truppe italiane in Ucraina, no a fondi distratti a sanità, sicurezza, lavoro, pensioni, infrastrutture, scuola e ricerca, per continuare a versarli a chi? Tra l'altro, li sperpera in gabinetti d'oro, ville di lusso, yacht, serate con prostitute. Mi auguro che il Parlamento non approvi quanto stabilito oggi dal Consiglio dei Ministri nel momento del passaggio parlamentare per la conversione in legge del decreto. Così Roberto Vannacci oggi sui social, e così cerca di spiegare anche il quotidiano Repubblica a pagina 7. Torna la fronda leghista. Chiusa la pratica in Consiglio dei Ministri, formalmente il Carroccio si dice d'accordo, soddisfatto, non d'accordo, e alza il pressing su altre cose. Ora sarà utile avere interlocuzioni con tutte le parti coinvolte, comprese le istituzioni russe. Messaggio in bottiglia alla Meloni: torni a dialogare col Cremlino. Non è l'unico fronte, perché a sorpresa una fronda leghista promette comunque battaglia sul decreto, modificato o no. Non sembrano solo peones ribelli, stanno parlando male dei leghisti, quelli di Repubblica, a scagliarsi contro il provvedimento appena licenziato dal governo. Come vi dicevo, è uno dei vice segretari di Salvini, Roberto Vannacci, con quanto vi ho appena letto. Crosetto sarà in aula il 15 gennaio alla Camera. Entro 60 giorni il testo va approvato pure in Senato. Sottovoce i fratelli scritto maiuscolo, sospettano, ci hanno fatto cambiare il testo e ora tentano comunque di affossarlo? Sarebbe un biscotto versione Lombard. Così scrive quest'oggi il quotidiano Repubblica. Sì, con in taglio basso l'intervista a Claudio Borghi Aquilini. E non me la lascio scappare. Ho fatto io la trattativa, soddisfatto, ma stavolta non voto. Il senatore del Carroccio, l'avevo promesso, quello di un anno fa è stato l'ultimo, anche se su questo siamo riusciti a incidere. Vigileremo sui singoli pacchetti come sulla corruzione a Kiev. Il nuovo titolo? Mai stato discusso. I capelli di verde non me li tingerò, sentenzia Claudio Borghi alle 6 di sera, quando il decreto Ucraina ha il timbro del Consiglio dei Ministri e dunque ritocchi, aggiunte e sbianchettature non se ne possono più fare. Io comunque quel decreto non lo voterò, confida il senatore leghista che per Matteo Salvini ha trattato con gli alleati il testo del provvedimento. Come non lo vota? Chiede Repubblica Claudio Borghi. L'avevo detto un anno fa. Il decreto Ucraina del 2025 sarebbe stato l'ultimo per me. Avevo fatto un voto, una promessa pubblica in Senato, non posso venire meno. Dunque il testo non le piace? Al contrario, dice Claudio Borghi, sono molto soddisfatto. Non è stata una trattativa facile, il punto di partenza era molto diverso. Il decreto doveva essere una fotocopia degli altri anni, senza alcuna modifica. Invece ci siamo riusciti a scrivere che la priorità sono gli aiuti civili, sanitari, di difesa, è il modo migliore per dare l'idea di un cambio di rotta, dalla guerra senza se e senza ma, che pochi italiani vogliono, a un percorso di pace che in questi giorni sta andando avanti.
Chi ha vinto in realtà? Il buonsenso, dice Claudio Borghi. Il Copasir è fatto apposta per vigilare, per accertarsi che le cose vengano fatte con regolarità. Per la Lega ci sono io, spero sia sufficiente come garanzia, ma tutte le forze politiche sono rappresentate. Vigileremo sui singoli pacchetti, come sulla corruzione a Kiev. È l'Unione Europea che sborsa i soldi, anche italiani. I nostri europarlamentari, i nostri esponenti negli enti di controllo europei verificheranno che non finiscano ai corrotti. Ma l'intervista prosegue quest'oggi con Lorenzo De Cicco, paginone a pagina 7 del quotidiano Repubblica. Sempre su Repubblica, ma ormai ci sono e polemizziamo. Dai, manovra, passa la fiducia, lite sui soldati in città, Crosetto contro la Lega. Siamo su Repubblica. Il ministro invita gli alleati a ritirare l'ordine del giorno che vuole più uomini impegnati nell'operazione Strade Sicure. Via libera a quello che ferma l'aumento dell'età pensionabile. Giorgetti, vedremo nel 2026. E insomma, i passaggi finali non spengono le polemiche e le tensioni. Nella maggioranza è già tempo di nuove richieste e di gomitate tra alleati. Prende tutto forma negli ordini del giorno l'oggetto del contendere della seduta notturna che parte dopo l'ok alla fiducia. Ragazzi, alle 8.45 abbiamo il deputato Ottaviani, ce ne parlerà. Tecnicamente i testi fissano impegni futuri per il governo, ma senza la forza delle norme che sono entrate nella manovra. Praticamente sono gli emendamenti che non si è riuscito a inserire in manovra e si fanno degli ordini del giorno che impegnano il governo a trattare questi argomenti. Dal punto di vista politico però si rilanciano battaglie perse, almeno questo è il tentativo, e la Lega a premere di più. Lo fa ancora sull'operazione Strade Sicure, proprio un ordine del giorno che tira in mezzo le Olimpiadi invernali di Milano Cortina. La minaccia terroristica e il mantenimento dell'ordine pubblico per chiedere di rafforzare i presidi nelle città, aumentando il numero dei militari nelle stazioni e nei luoghi sensibili. Ma il parere del Ministero della Difesa non è favorevole, arriva invece l'invito a ritirare la proposta. Un altro altolà a una richiesta che il titolare del Dicastero Guido Crosetto ha già respinto nelle scorse settimane. Convinto il ministro Crosetto che l'urgenza sia un'altra, questa: 30.000 soldati in più per le forze armate. Una priorità che spunta in un ordine del giorno presentato da Fratelli d'Italia, che è il suo partito. Il richiamo è evidente nel passaggio in cui si chiedono all'esecutivo più risorse per il reclutamento e l'addestramento di ulteriori unità per le forze armate, in modo da garantire il rafforzamento delle capacità operative in tutti i domini terrestri, marittimo, aerospaziale e cibernetico, e per far fronte alla crescente complessità degli scenari di difesa contemporanei. Insomma, praticamente questi si sono beccati il parere benestare dell'esecutivo e quindi li vogliono mandare in guerra i nostri soldati, non a fare difesa nelle nostre strade, ma a sparare contro i Khmer rossi, ma non lo so io. Santa polenta, ma perché sono andato su Repubblica? Perché? Chiedetemelo, Sammy, perché ci stai leggendo Repubblica? Per farvi arrabbiare, perché altrimenti queste cose non uscirebbero nel vostro confronto quotidiano con il vicino di casa comunista. Si parla anche di fine vita su Repubblica, sia la legge toscana, ma sul merito decide lo Stato. Ogni giornale la mette diversa, qualcuno invece scrive bocciata la legge toscana, ma a pagina 19 Repubblica, fine vita sia la legge toscana, che è stata la prima a fare una legge sul fine vita, ma sul merito decide lo Stato. La consulta boccia il ricorso del governo contro la regione, ma ne limita le competenze. Gianni dice successo politico, ora al lavoro sulle modifiche. Coscioni, vittoria per i malati. Paginone quest'oggi sul quotidiano Repubblica, che si occupa anche dei migranti trattenuti. Le corti d'appello sono competenti. La Corte Costituzionale dice sì alla decisione dell'esecutivo di affidare la decisione ai giudici di secondo grado. Se vi interessa, non sono cose, sicuramente sono un po' dei tecnicismi, ma lo sapete, dietro c'è la fregatura. Ritorniamo alla questione terrorismo, a pagina 21 devi arrivare per arrivare a questi argomenti su Repubblica. Le prove dallo 007 israeliano
caso Hamas, scontro sull'inchiesta, spunta Mr. Heavy, agente che ha consegnato il dossier alla procura. I legali di Hanun, i PM chiariscano, oggi interrogatorio dal GIP. E poi la Salis, signori, è la Salis che si alza in piedi e protesta, dice: la destra fa sciacallaggio, sono fiera delle piazze pro Gaza, non prenderò mai alcuna distanza da questo straordinario movimento di solidarietà. Insomma, invita a lasciar lavorare la magistratura senza strumentalizzazioni politiche, promette querele in serie a chi da destra l'ha associata alla figura di Hanun con falsi fotomontaggi, fake news, ma soprattutto si dice profondamente orgogliosa della partecipazione nelle piazze per la Palestina dell'autunno, che nella sua città, Genova, hanno visto sfilare in corteo decine di migliaia di cittadini nel nome della solidarietà per Gaza. Ragazzi, la amiamo? Silvia Salis, sindaca di Genova, è una che almeno ha coraggio, mentre gli altri, vedremo su altri giornali, firulì, firulamo, io non lo conoscevo, no, mai visto, no, assolutamente. Morte per intossicazione, indagati 5 medici, forse veleno nella farina. Su questa inchiesta se ne parla, pagina 23 del quotidiano Repubblica. E poi una buona notizia per noi astemi, sì, a pagina 28 del quotidiano Repubblica, CQ, arriva l'ok al vino senza alcol. Fissati paletti e regime fiscale, una spinta alla produzione. Lo sapete, Sammy Varin prova tutto nella vita. Ho provato la birra senza alcol, un po' di anni fa era una veramente schifezza, ultimamente se ne trovano veramente di buone. Il mio prossimo passo è provare a tentare di provare il vino senza alcol, e aspettavo, perché non si trova da nessuna parte, ragazzi, è come le cavallette fritte, tutte quelle schifezze, e io volevo provarle, non si trovano neanche quelle, neanche nei supermercati comunisti, non ci sono più. Fatto sta che è stato firmato il decreto che regolamenta il settore per il vino senza alcol. Soddisfatti i produttori che si sentono più tutelati negli investimenti. Insomma, Emma Bonotti oggi solo su Repubblica dice: l'enologia italiana brinda riempiendo i calici per la prima volta con il vino alcol free. Ieri è stato firmato il decreto interministeriale tra MEF e Masaf che definisce il regime fiscale per le accise nella produzione del vino dealcolato, dalla bassissima gradazione alcolica fino a un massimo di 0,5. Adesso le cantine potranno dare una forma più concreta alla sperimentazione su cui da tempo avevano iniziato a misurarsi, attratte da un mercato in forte ascesa, soprattutto all'estero. Il settore ci crede, nella dimostrazione lampante il Vinitaly, tempio della tradizione, ha accolto nell'edizione 2025 le bevande no oppure love alcol, e dicono gli esperti che praticamente i bianchi rossi, i bianchi rossi non esistono, se sono bianchi non sono rossi, se sono rossi non sono bianchi, catto comunisti, sono i bianchi mossi, simili agli spumanti, al prosecco e allo champagne, quelli che si prestano maggiormente a diventare vini senza alcol. E a chi lamenta un'alterazione del sapore, gli esperti rispondono: vediamo di autorizzarli, lavorandoci diventeranno più gradevoli, quindi per il momento bevete schifezze, ma vedrete che prima o poi saranno buoni. Ci crediamo, sì, ci crediamo assolutamente, perché c'è la pausa musicale, minimo, ragazzi miei, pubblicità, previsioni del tempo e pausa musicale, attenzione, con canzone natalizia. È bello, mi piace questa cosa, che ne mettiamo tante, e sono contento che voi siate contenti, soprattutto perché è una specie di preghierina che diciamo per Natale e anche per il nuovo anno, sperando in positività. Tra pochissimo ascolteremo la versione di Giulia Prisco della bellissima canzone A Natale Puoi. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Ingresso di correnti fredde da nord-est, tempo che cambia. In mattinata instabilità sparsa che interesserà le aree dell'estremo sud, nebbia in pianura al nord, variabile al centro. Instabile poi dal pomeriggio su Marche, Abruzzo e Molise con neve a quote collinari, locali rovesci su Campania, Sicilia e Sud Calabria. Attenzione, temperature in netto calo dalla sera. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Una buona giornata da Lorenzo Tedici. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Un saluto care amiche e cari amici di Radio Libertà. Una grande notizia, chiaramente, per chi conosce l'olio extravergine di oliva Acerbis, per chi lo usa da tanto tempo, è sicuramente una notizia importante. Per gli altri che magari lo vogliono provare, questo è il momento per approfittarne. Sì, perché tutto il mese di gennaio e tutto il mese di febbraio, olio nuovo, prezzo vecchio. Quindi potrete ordinare chiamando 030 68 40 408 6 bottiglie da 1 litro di olio estratto a freddo Acerbis a sole 84 euro e il trasporto è gratuito. Parliamo di un olio estratto a freddo da olive italiane selezionate all'origine. Tutte le mattine imbottigliamo il prodotto fresco su vostra ordinazione, quindi vi arriva a casa un qualcosa di unico. Se volete riscoprire i sapori di un tempo, se siete alla ricerca di un olio vero, importante, di un olio italiano che dia ai piatti un tocco in più, 030 68 40 408, oppure potete ordinare tramite la pagina web olioacerbis.com, perché come diceva il mio nonno Alberto, l'olio bu elve sempre a galla. Alberto, l'olio buono viene sempre a galla. Abbiamo avuto una produzione piuttosto scarsa quest'anno, lo sapete, ma una qualità straordinaria. Chiamate in tanti. Grazie, buon proseguimento. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. A Natale puoi fare quello che non puoi fare mai, riprendere a giocare, riprendere a sognare, riprendere quel tempo che rincorrevi tanto. E a Natale si può fare di più. E a Natale si può amare di più. E a Natale si può fare di più. Per noi a Natale puoi. A Natale puoi dire ciò che non riesci a dire mai. È bello stare insieme, che sembra di volare, che voglia di gridare quanto ti voglio bene. E a Natale si può fare di più. E a Natale si può amare di più. E a Natale si può fare di più. Per noi a Natale puoi. E a Natale si può fare di più. E a Natale si può amare di più. Per noi a Natale puoi. A
Natale puoi. A Natale puoi dare un po' di soldi a Radio Libertà, ad esempio, non dico tutta la pensione, ma almeno quei 5 euro che ci fanno capire che ci sei. Conto corrente postale 37671294. Guarda come strumentalizza ogni cosa Sammy Varin, anche la bella canzone del Natale. Brava, brava, la stiamo pian piano scoprendo. Questa artista si chiama Giulia Prisco, ama moltissimo ballare, se la cercate su Instagram vedete tutte le prove che fa dalla mattina alla sera. A Natale puoi, altre canzoncine di Natale se cercate il suo canale YouTube. Con il buongiorno rinnovato, sono Sammy Varin, questa è Radio Libertà e questa è la nostra inconsueta rassegna stampa. Dico inconsueta perché qualcuno che magari mi sente per la prima volta dirà: ma che cavolo di trasmissione è? È o non è una rassegna stampa? Beh, non lo so cosa sia. Cerchiamo di divertirci, oltre che leggere le ultime notizie e mettervi sul tavolo argomenti che sono certo vi fanno un pochino sobbalzare con 2B dal divano. Marier mi conferma: Sammy sei in onda. Grazie, siete forti. Vadono a vivere in Alaska, dove nessuno ci casca, i rappresentanti del potere giudiziario. Buon anno a voi. Gian da Brescia, buon anno a te, buon anno a me. Fatto sta che ci ha fatto girare le balle questi giudici. Te l'ho detto, non lo scrive nessun giornale, magari lo scriveranno domani, ma secondo me è una vendetta sempre della magistratura, il fatto che abbiano aumentato le autostrade per fare un torto a Salvini, alla Lega. Ciao Sammy, a colazione prima della brioche mangia 2 uova al tegamino, guarda lì, per avere la forza di leggere le cattive notizie. Grazie per un anno di cronaca. Silvio e Carla da Torino, siete dolcissimi veramente. Spero di vedervi. Si sta organizzando una bagna cauda per i primi giorni di febbraio, così mi arrivano notizie dal torinese. Contattate qualche sezione della Lega, magari a Collegno, in quella zona, non so dove si organizza, ma qualcosa si fa. Ciao Sammy, volevo tramite voi fare le più sentite condoglianze per la perdita della moglie di Luigi, grande amico della nostra radio. Grazie davvero Giuliano Carletti da Torino, e un abbraccio al grandissimo Luigi Sinatora, che ha perso la moglie. Lo sapete, la nostra è una radio molto comunitaria, molto familiare, ed è bello anche proseguire questo bellissimo lavoro, questa missione di informazione, ma anche di stare insieme che abbiamo da tanti anni. Grande Trump che ha preso a calci in culo gli assassini di Boko Haram. Roberto dalla Brianza, ma è vecchio questo messaggio, perdonatemi, si è infiltrato. Ha fatto bene Salvini a non essere presente, ottimo Vannacci a parlare chiaro contro l'invio di armi. I fratelli, puntini puntini, pronti a scendere in battaglia a fianco ai loro fratelli ucraini. No, non scherziamo, ma sta roba che Crosetto vuole i soldati, sì, ma per mandarli in guerra e non per fare un po' di sicurezza nelle nostre strade. Anche questo è un altro motivo per arrabbiarsi al penultimo giorno dell'anno. Marco, buongiorno, ti rendi conto che siamo in piena demenza politica? Sì alla guerra per la pace, no alla deterrenza per la delinquenza comune, ma prigione per chi si difende. File di poveri italiani per il pane, ma miliardi per i cessi d'oro. Unica soluzione, farsi giustizia da soli? Sto lucidando il doppiettone sovrapposto del 12 di mio padre, ma con i pallini piccoli piccoli di Don Camillo. Non con quelli piccoli, ma con quelli grossi di Don Peppone. Buon anno un corno, Marco, no? Non si fanno queste cose, io ti leggo solo per prenderti in giro. Chiaramente la deterrenza la deve fare lo Stato, non dobbiamo metterci noi a fare ste cose, ci sono già i Maranza. È chiaro che bisogna fargliela capire con le buone a Crosetto che i soldati sicuramente per difenderci dai cattivi russi che sono ormai alle porte,
nostri confini, non ci sono gli immigrati che vogliono entrare, ci sono i russi, ma abbiamo bisogno di sicurezza anche nel nostro paese, anche perché domani è l'ultimo dell'anno, signori. Tra poco vi racconto i festoni che si fanno un po' in tutta Italia, tranne che a Milano. In Spagna sono anni che si vende ed è molto buono, guardalo qua per farmi rabbia, il vino senza alcol. E se me ne spedite una bottiglia, voi che mi seguite anche dalla Spagna, bastardi, sono sai, quelli che sono andati a svernare lì e vivono lì, se me lo fate, vorrei provarlo. Posso? Non sono diventato musulmano, semplicemente voglio provarlo. Ti danno subito del musulmano, mamma mia. Buongiorno, grazie a tutti coloro che ci scrivono a 340 6709 659. Grande onore a Borghi. Aiuti a sanità, pensioni, carceri non trovano fondi, ma specialmente per il ponte e soprattutto per Zelensky tutto ok. Non riesco a trattenere la rabbia, caro Sammy, inconsapevolmente mi hai trovato il modo di essere agitata tutta la giornata. Tanti saluti a te, Luciana, perdonami, spegnimi. Ti do il permesso, Luciana, spegnetemi. Se vi faccio arrabbiare troppo, io sono qua anche per strapparvi un sorriso, ma per mettervi sul tavolo quelle che sono argomentazioni che non tutti osano mettervi sul tavolo. Io dico a Crosetto, attento, i soldi non servono quando fai i conti col buon Dio. Oddio, Roberto della Brianza, se che entra, non c'entra proprio niente, semplicemente magari pensiamo un po' anche a noi. Crosetto, vai tu in guerra insieme a Macron. Da Astemio dico che il vino senza alcol è come l'acqua senza umidità. Interessante questa meditazione, però vi giuro, la birra non è male, la sto provando, poi al supermercato se ne trovano di varie tipologie, birra senza alcol, e non mi sembra male. Fatto Quotidiano, prima pagina, militari in strada, lite Fratelli d'Italia Lega e il governo dona altri 50 milioni a Kiev. Rissa in maggioranza sugli ordini del giorno per la difesa, ma poi Salvini vota sì. Avviso dei tecnici del Senato sui fondi all'Ucraina, rischio di procedura UE, sono aiuti di Stato. Lo scrive oggi il Fatto Quotidiano, oltre naturalmente a occuparsi del sabotaggio alla pace, i 91 droni su casa Putin, e anche qui staremo a vedere, è vero, non è vero, ma il dialogo resta. Mosca annuncia una dura rappresaglia, Donald furioso, non è il momento giusto, a breve decisioni su Donbass e Zaporia, naturalmente la bellissima centrale nucleare. Rimango ancora un attimo sul quotidiano. Dove sono? Mi sono completamente perso, sono schiacciato bottoni strani. No, sul Corriere no, mi rifiuto, ci vado più tardi, anche se parla appunto di tutti i vari capodanni in giro per l'Italia, da tutte le parti, tranne che a Milano. E a Milano, lo sapete, il capodanno lo faranno loro, i Maranza. Siamo sul quotidiano Il Tempo, che ha una titolazione diversa rispetto agli altri. In taglio alto, scacco agli amici di Hamas, ci mancava un altro Osama, altro che i bambini di Gaza. Era l'ex ministro dei trasporti di Hamas, il terminale dei 7 milioni sequestrati ad Annun, mandato di cattura per Alisawi, tifava sui social per Piccardo, che oggi solidarizza con i terroristi finiti in manette. Ma Daniele Capezzone nel suo editoriale dice: occhio, è la nostra prima pagina più politica di tutte, e in effetti è strana la prima pagina del quotidiano Il Tempo, mette in prima pagina i personaggi dell'anno, signori, Olli e Maria De Filippi. Ora non so, a me delude oggi, sinceramente, sono amici, insomma, il quotidiano Il Tempo, perché non mi piace né l'uno né l'altro, però ad esempio mia moglie è una grande fan di entrambi, quindi zitto, è assolutamente muto Sammy Varin. Dal successo di Sanremo ai sold out, il cantautore celebrato dal New York Times, e la regina di cuori, la De Filippi, non sbaglia un colpo e cattura generazioni di telespettatori. Capito, mi hai? Oggi però Il Tempo intervista anche il ministro Valditara.
ora più fondi alla scuola, nessuna censura all'albanese, ma rispettare il pluralismo. Nel 2026 ci saranno 960 milioni in più per la scuola, dice al tempo il ministro Valditara, che sulle lezioni dell'albanese in classe aggiunge deve esserci par condicio, che forse è la soluzione che volevamo tutti quanti. All'interno del tempo, e guarda qua, pagina 2, pagina 3, i personaggi dell'anno, Olli e Maria De Filippi. Paginoni per questi due personaggi, se li amate oggi il tempo è assolutamente vostro. Vado avanti. Prima flirtavano con Annun, ora non vogliono che se ne parli e Silvia Salis minaccia pure querele. Voglia di censura a sinistra, signori. La sindaca di Genova invita i colleghi Dem a fare come lei per zittire la stampa. Da Albanesi a Montanari è partita la corsa a elogiare le piazze pro-PAL. Paginone quest'oggi sul Tempo, che parla anche del via libera al decreto armi, aiuti a Kiev anche nel 2026, ma la Lega apre un caso. L'Italia fornirà mezzi, materiali, equipaggiamenti, i timori del Carroccio contrario al termine militari. Se ne occupa Gianni Di Capo a oggi sul quotidiano Il Tempo. La notizia che non ci piace, nella pagina economica del Tempo, salasso al casello, dal 1 gennaio adeguamento tariffario dell'1,5% sulle principali tratte italiane, giudici in campo, autostrade più care. Quello che fa arrabbiare è appunto che siano stati i giudici a decidere. La consulta ha deciso, annullando il blocco dei pedaggi che era stato deciso dal Ministero delle Infrastrutture, da Matteo Salvini, ragazzi. Cioè che adesso i giudici decidano che devono farci pagare di più l'autostrada è da ridere, anzi da piangere. Posso dire che secondo me è una vendetta perché Matteo Salvini è stato assolto? Gli hanno fatto lo sgambetto? Tanto loro il Telepass ce l'hanno ma non è intestato a loro nome. Matteo Salvini posso immaginare che se ne frega assolutamente, ma si incazza di brutto perché era stato lui a bloccare l'aumento la scorsa estate, con una manina mi pare di qualcuno, di qualche fratello, è possibile? E adesso aumenta l'autostrada per decisione della consulta? Fatemi star zitto, sai che faccio? Vado in Parlamento. Qui Parlamento. E diamo il buongiorno, non so neanch'io se dire buongiorno o buonanotte perché è stata una lunga notte, signori, in Parlamento, una lunghissima notte che culmina con le dichiarazioni di voto, col voto di fiducia, le votazioni degli ordini del giorno. Chiediamo che cosa sta succedendo al deputato della Lega, Nicola Ottaviani. Buongiorno. Buongiorno a voi e a tutti gli ascoltatori. Allora, di che umore sei, Nicola? Prima di tutto ricordiamo che Ottaviani è anche conduttore della trasmissione del lunedì alle ore 12, La Belva Civile, in cui già si sfoga e sfoga anche democraticamente quelli che sono i nostri istinti incazzatari, ma ti chiediamo una fotografia della situazione. Ieri sera sei intervenuto proprio sul voto di fiducia, dichiarando il voto di fiducia della Lega alla manovra. Che atmosfera si respira in aula, Ottaviani? Ma proprio per rimanere in tema con quella che è la nostra dolce, docile, a volte meno docile, belva civile, e ieri sera ancora una volta i rapporti tra il centrodestra, quindi la maggioranza, e la sinistra sono rapporti che potremmo definirli in modo plastico con una sorta di assioma, anzi probabilmente con una sorta di aneddoto. Ecco, la sinistra rispetto a quello che sta avvenendo in questo momento, soprattutto per quanto riguarda l'economia, perché l'economia continua, malgrado i pessimi auspici che invece
aveva cercato di dipingere, aveva cercato di disegnare, l'economia del nostro paese viaggia a vele spiegate. È chiaro che non abbiamo risolto con questa finanziaria e con quelle precedenti tutti i problemi del paese, ma ci troviamo su traguardi e soprattutto su obiettivi inimmaginabili fino a poco tempo fa. Ecco perché pensare di avere ad un passo ormai raggiungimento di quello che è l'obiettivo dello sforamento del 3%, dopo che per 20 anni tutti i governi avevano cercato di arrivare a questo obiettivo, e ora Giancarlo Giorgetti sta tagliando questo nastro enorme, importantissimo, ossia sta riuscendo a riportare in una sorta di pareggio virtuale quello che è lo sforamento anzi ormai possiamo parlare di contenimento del debito pubblico all'interno del 3% del prodotto interno lordo. Sembrava un traguardo assolutamente impossibile, grazie a quelli che sono piccoli aggiustamenti che con la manovra si è riusciti a portare avanti, e questo successo lo si deve al governo di centrodestra e in primis alla Lega e all'azione di governo del vice premier, degli altri ministri e in modo particolare dello stesso Giancarlo Giorgetti. Le assunzioni, soprattutto quelle a tempo indeterminato, sono ormai al picco storico, ossia da quando l'Istat è stato fondato in Italia, da quando ci sono i rilevamenti da parte di quello che è l'Istituto Pubblico di Statistica. Ebbene, per la prima volta si è toccati la soglia del 63%, quindi abbiamo che in Italia il livello degli occupati è al massimo. La sinistra dice sì, ma non sono proprio tutti occupati a tempo indeterminato. Ennesima idiozia, le aziende assumono e soprattutto le aziende convertono in tempo indeterminato quelli che sono i contratti anche part-time o i contratti che una volta venivano definiti non stabili, laddove c'è la disponibilità non soltanto del lavoratore ma anche e soprattutto del mercato. Questo significa che aver avuto un incremento non soltanto sugli occupati ma in modo particolare sugli occupati stabili, quindi sugli occupati a tempo indeterminato, significa che l'Italia, le imprese dell'Italia stanno scommettendo su quello che è il nuovo profilo, la nuova stabilità e soprattutto la nuova immagine dell'Italia nel contesto internazionale, per parlare poi di quelle che sono le entrate tributarie. Ecco, su questo dobbiamo fare una specificazione importante, soprattutto per gli ascoltatori che non si occupano di economia quotidianamente, perché qualcuno ha voluto dire diamine, è aumentata la pressione fiscale. In realtà di che cosa stiamo parlando? La pressione fiscale viene data dal rapporto tra quelle che sono le entrate di carattere generale e il prodotto interno lordo. Ora, se siamo davanti a quello che è un rapporto e quindi alla fine viene fuori un quoziente, è chiaro che se entrano più tasse attraverso quello che è il meccanismo della compliance, non attraverso il meccanismo dell'imposizione dall'alto, cioè attraverso una partecipazione mediata, una partecipazione consapevole del contribuente che viene rimesso nella possibilità di versare le tasse attraverso quella che è la rottamazione quinques delle cartelle, attraverso una serie di accertamenti per adesione, una serie di meccanismi che portano sì nuove imposte, magari con una riduzione su quelli che sono gli interessi e le sanzioni, ma che soprattutto danno tranquillità al contribuente. Bene, se aumenta la mole delle entrate e il prodotto interno lordo non è ai livelli di qualche anno fa, ma si mantiene comunque in area positiva il nostro paese rispetto alla Francia e alla Germania, è chiaro che sotto il punto di vista virtuale arrivano più tasse, quindi può sembrare una maggiore imposizione, la verità è un'altra, ossia il paese va avanti, produce e soprattutto in materia di imposte indirette per quanto riguarda ad esempio l'IVA ci sono maggiori introiti, maggiori entrate, perché il nostro paese sotto il punto di vista dell'economia sta meglio, la salute, la cartella clinica è sicuramente migliore rispetto a quella dell'economia degli altri paesi concorrenti. Insomma, per dirla
in termini molto stretti, e la sinistra si sta comportando con il centrodestra, ma più in generale con il tenore economico del nostro paese, un po' come quella sorta di nuora che continua a dare suggerimenti negativi alla suocera, magari in materia di salute, in materia di medicine, in materia di terapia, sperando che tiri le cuoia, e invece quella suocera quotidianamente migliora di salute e sembra che sia addirittura meglio rispetto alla nuora che è più giovane di lei. Mi piace, lo amiamo. Questo è il sorriso della belva civile Nicola Ottaviani dopo una notte di chiacchiere e ascoltando anche chiacchiere, ordini del giorno, voti, eccetera, e un po' di positività, Nicola, ce l'hai portata in questo penultimo giorno dell'anno, e non posso che ringraziare per il tuo lavoro e anche per questa bellissima connessione settimanale che abbiamo con Radio Libertà, visto che sei in onda ogni lunedì alle ore 12 con una trasmissione tutta tua. Nicola, ne approfitto naturalmente per farti gli auguri di buon anno nuovo e buon meritato riposo per qualche giorno subito dopo il voto finale, si va tutti a casa. Grazie Ottaviani, buon anno! Grazie a voi, agli ascoltatori, a coloro che sono vicini agli obiettivi che la Lega intende raggiungere non soltanto per i propri, ma anche per tutti i cittadini del Paese, grazie soprattutto ai cittadini che si informano. Ecco, i cittadini che seguono le nostre trasmissioni, che seguono la nostra radio, che si informano quotidianamente su quello che la politica può fare, su quello che il Paese civile può fare, ecco, sono la vera speranza di progresso che nella nostra Europa e soprattutto nella nostra Italia deve continuare ad essere il protagonista delle nostre coscienze. Ecco, l'aspettativa, la positività, la consapevolezza che rimboccandosi le maniche può cambiare la nostra comunità locale, regionale e nazionale, contraddistingue la Lega rispetto agli altri partiti che in questo momento bivaccano all'interno del Parlamento. Qui Parlamento. Grandissimo Nicola Ottaviani, cercatelo sui social, così come cercate il gruppo Lega Camera e il gruppo Lega Senato per ascoltare quelli che sono stati gli ultimi interventi della notte, ma li ascolterete poi nelle prossime ore anche qui su Radio Libertà. 8:57, il buongiorno e buon anno si sente dal Varin, e tra poco c'è la pausa, ma rimango ancora sul quotidiano Il Tempo. Anche Il Tempo oggi è bello tosto, oltre a parlare di Olli e Maria De Filippi, che sono sicuro a qualcuno di voi piace. Girando la pagina abbiamo detto della notizia, si sono messi i giudici adesso ad aumentare le autostrade, visto che Salvini non voleva. Per fargli uno sgarbo, i giudici, la consulta, ha annullato il blocco dei pedaggi che era stato deciso da Salvini mesi fa, e ha detto no, bisogna aumentarle, il costo della vita, eccetera. Io taccio, perché altrimenti ci chiudono la radio. Se voi potete dire qualcosa, 340 6709 659, o voi di destra o di sinistra, e voi che amate o che odiate la politica, ditemi un po' se è una roba giusta. Una buona notizia arriva da Roma, signori. Voi che andate a messa a Roma e che vi trovavate la pipì nell'acqua santiera, bene, Termini è stato identificato il clochard che faceva pipì in chiesa nell'acqua santiera. Era diventato l'incubo dei fedeli nella cappella della stazione, e il presidio dei Templari funziona. Signori, grandi, hanno chiamato i Templari. Signori, sì, ebbene sì, i Templari
sono una presenza positiva e rassicurante sia per i fedeli che per noi. Sicuramente il loro aiuto sarà fondamentale per tenere la Chiesa aperta e sicura insieme alle forze dell'ordine. Sono ormai passate 3 settimane da quando i Templari, alternandosi a coppie, hanno avviato il monitoraggio nella chiesetta del Santissimo Crocifisso di Termini. La presenza dei fratelli ha dato i suoi frutti, il servizio prosegue ed è stato ben visto da tutti, spiega Daniele Borderi, responsabile dell'organizzazione a rotazione del presidio dei Templari. È nata anche una proficua collaborazione con Vigilantes e forze dell'ordine. E cosa possiamo dire? Che ci volevano? L'associazione Templari oggi APS, li chiamiamo anche nelle nostre chiese. Cosa ne pensate? 34067096959, ne parla solo il quotidiano Il Tempo. Oggi a pagina 21 è stato identificato il clochard che faceva pipì in chiesa nell'acqua santiera, che già ci capita raramente di andare in chiesa, ancora più raramente che ci facciamo il segno della croce pucciando il dito nell'acqua santiera. Chiaro che quella volta che lo facciamo c'è pure dentro la pipì del clochard. Bene, anzi male, sono le 9 in punto, signori. Ma perché oggi ho fatto la rassegna stampa? Non potevo darmi malato, signori. Oggi veramente c'è da arrabbiarsi, non lo so perché. No, darsi malata è il ruolo di Simone 1. Ah, è vero. Bel bello, leggeva il suo libricino, passeggiando avanti e indietro, sta recitando Rosario, ma a noi piace un regista che dice il Rosario. Ci fermiamo, c'è la pausa, signori. Oggi vi faccio ascoltare Misto Turchese, si fa chiamare così. È un progetto musicale che fonde sonorità rock, pop, elettroniche, cinematografiche. I temi affrontati sono la resilienza umana, la speranza e le lotte interiori, praticamente le cose che dobbiamo portare nel nuovo anno. Mi raccomando, ascoltiamo Rise Above. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Everything we need to be well around the world, as per the red system, the light in a new horizon. No peaceful, no war, no one forced to the front anymore. Lead and still go back on the ground where they belong. No victim or powerful or sentimental cuts. It's will move the universe without great blow. You are rise up. These are stars, these are wrong. We must care as a mother cares for. Over sounds. Everything we need is to be well around the world. We look
Jesus, friend, precious has called. The universe don't listen to what you said, of course. But I know what you feel, what you really feel deep in your soul. No castle, no destiny, nowhere is coming home. All the sins we feel in the reason we're down the road. You have love, rise above. These are all we must carry as a mother cares for. Oh, the sons to the mothers, fathers, for one drop of blood. Full of the sound of this world waiting to blow. You have love, rise above. These are all we must carry as a mother cares for. You rise above. You are love. Rise above. Rise above. Cacchiolina, oh ragazzi, no, noi non facciamo sconti a Olli o a Maria De Filippi, proprio non omaggiamo questi personaggi, noi omaggiamo gli indipendenti, quelli che non esistono sulle grosse e grasse radio perché non fanno business, come Misto Turchese. Cercatelo su YouTube questo pezzo, c'è anche qualcosa di cinematografico ma anche di psichedelico. Rise Above alle 9:06 minuti primi, qualche minuto lo passiamo con Alberto Acerbis. Fino a qualche anno fa correvi, saltavi, non avevi dolori, non avevi problemi. Da qualche anno cominci ad avere dolori alle spalle, alla schiena, alle ginocchia, alle anche e il tuo medico ha detto che si tratta di artrosi. Ma cos'è l'artrosi? L'artrosi non è altro che un processo di invecchiamento naturale delle nostre articolazioni dovuto all'assottigliamento delle cartilagini articolari. Cartilagini articolari che una volta erano belle gonfie, dense di collagene, ora sono più sgonfie perché il nostro corpo comincia a perdere la capacità autonoma di rigenerare le fibre di collagene. Ecco che c'è bisogno di reintegrarlo. Come? ACE UC2, il nostro integratore per le articolazioni a base di collagene nativo non denaturato di tipo 2, esattamente il collagene che serve alle tue articolazioni. Come fare per averlo? Chiama subito lo 030 68 40 408. Vuoi un mese di trattamento? 35 euro per te. 2 mesi di trattamento? 60 euro per te. 3 mesi di trattamento, 79 euro, ma se prenoti il trattamento di 4 mesi, per te è un prezzo speciale, straordinario. Oltre che ad avere il trasporto gratuito, anche un bellissimo omaggio. Chiama subito 030 68 40 408. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Aiuto ragazzi, sono riuscito a farvi arrabbiare, sono sommerso da messaggini WhatsApp al 340 6709 659. Crosetto, invece di tenere i nostri militari in giro per il mondo,
portali in Italia, la guerra è qui a Milano, Roma, Firenze, Torino. Sì, siete arrabbiati perché tra le righe c'è questa situazione che la Lega dice sì, sicurezza, ma nelle nostre città Crosetto dice no, i militari li vogliamo a fare la guardia ai nostri confini o magari a mandarli fuori a combattere. Noi mandiamo armi in Ucraina gratis, si dice per la difesa, le distruggono in poco tempo, noi restiamo a secco, così non ci possiamo difendere neanche dai delinquenti di casa nostra. Miliardi nel cesso, scrive Antonia. Sammy, a quale Luciana ti sei riferito chiedendole di spegnerti? Io sono Luciana di Muggiò e lo scrivo sempre per non essere confusa. Specifica, per favore. Luciana, ma io intendevo Luciana in generale, cioè una Luciana, anche il nostro regista lo chiamo Luciana ogni tanto, nel senso che se vi do fastidio spegnetemi. Ogni tanto mi dicono i registi abbassa la voce, parla più lentamente, perché così facendo disturbi di meno e una persona ti ascolta anche se sta facendo altro, e invece no! Devo anche gridare perché sennò vi addormentate. Vabbè, Luciana, non mi ricordo con chi parlavo, un'altra Luciana che non era di Mongiò. La magistratura scusate, ma questo è un attentato comunista. Sammy Varin, mi hanno dato la brioche che era avvelenata, lo sapevo. La magistratura si è permessa di aumentare il pedaggio perché il personaggio Salvini conta come il 2 di coppe. Oh, scusa, mi è partita. E questo è l'ascoltatore comunista che ci vuole, perché molti a sinistra pensano proprio questo, che sia la colpa di Salvini, che non è capace di fare il ministro. Già. E quindi la magistratura, perché è stata la magistratura, ha aumentato i pedaggi delle autostrade. Sappiatelo, io ve l'ho messa lì sul tavolo, ragazzi, e poi vediamo, sono stato il primo a dare la notizia, vediamo come reagiscono gli altri, perché secondo me viene fuori un casino. Nemmeno un piccolo segnale: le autostrade, dopo il non chiarito finanziamento Benetton dopo Genova, dovevano calare e non aumentare in luglio e gennaio, unici rincari in Europa, cosiddetto prima elezione, come per la fine della Fornero, altrimenti, come detto Salvini, fischiatemi, per i fondi ucraini meglio tacere. Giorgetti un bravo draghiano. Maurizio, ma che ti sei bevuto ieri sera? Mamma mia, ma mettetemi una virgola, ma controllate il T9, ma io poi devo anche leggervi i vostri messaggi. Poi, quando verranno fuori i primi studi che diranno quali danni fa la brodaglia dealcolata, parla di vino senza alcol, prodotta con magiche alchimie, ce la racconteremo. Siamo solo dei poveri idioti che demonizzano un buon calice di vino, ma che auspica una legge sulla libera circolazione delle droghe leggere che evidentemente fanno molto bene alla salute. Bravo Gino, sono d'accordo. Ancora, se non fanno fuori Zelensky, politicamente naturalmente, non si finisce sta guerra. Se Zelensky spera che Putin muoia... Vabbè, ragazzi, buona vita a tutti, buongiorno. 926 milioni per la scuola, se aggiungessimo i 50 milioni regalati all'Ucraina forse pagheremmo meno tasse per i nostri figli universitari. Con questa Ucraina la Premier e il Ministro della Difesa stanno tirando troppo la corda. A proposito di cessi d'oro, siamo elettori, non imbecilli, lo tengano sempre a mente. Sammy, buongiorno. La mossa della Consulta, quella che ha aumentato le autostrade, è stata molto furba. Per l'opinione pubblica sarà Matteo, quale il ministro cattivo, che aumenta le autostrade. Vedi, le aumenta per finanziare il ponte. Bello questo virgolettato, lo prevedo domani su Repubblica. Non se ne esce, ci vogliono troppi anni prima di ripulire tutte le cariche, istruzione, giustizia eccetera, che hanno distribuito ai sinistri non votati. Buona Padania, Alessandro da Genova. Caro Alessandro, ve l'ho detto, siete voi i migliori editorialisti sul mercato, e non vi paghiamo neanche. La Stampa, oltre al titolo Ucraina, Trump alza la voce,
io giro subito la pagina e a pagina 10, eccolo qua, scontro sui pedaggi. L'argomento del giorno non è la finanziaria, la manovra, sì certo è questa, però questa è quella che sentiamo di più e che sentiremo quando torniamo a casa questa sera, se prendiamo un'autostrada, no, da lunedì comunque, da dopodomani. Una sentenza sblocca lo stop agli aumenti. Titola oggi La Stampa. Da gennaio più 1,5% sulle autostrade. Salvini contro la consulta, ma l'opposizione attacca il ministro ha fallito. Alessandro Barbera oggi sulla Stampa lo dice, la faccenda è complessa, viene da lontano, dal 2020, quando era ancora vivo il ricordo della tragedia di Ponte Morandi. L'allora governo Conte 2 confermò il blocco dei pedaggi su quasi tutta la rete autostradale deciso nel 2018. Da allora ogni novità era stata rinviata alla ridefinizione dei piani economico-finanziari, in sostanza una preventiva verifica degli investimenti da parte del governo. Ora, una sentenza della Corte Costituzionale dello scorso ottobre costringe il governo a non rinviare più questi aumenti. Dal 1 gennaio aumenteranno circa dell'1,5%. Il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini ha buon gioco a scaricare la responsabilità su quest'ultima e l'opposizione su di lui. Con sprezzo della noia per il lettore partiamo da qui, e qui c'è un paginone che si inventa bonariamente, tutto vero, naturalmente, il quotidiano La Stampa, e alla fine la colpa è di Salvini, che dice: la sentenza contraria della Corte Costituzionale ha vanificato lo sforzo del governo di congelare le tariffe. Mentre Andrea Casu, che è vicepresidente del PD in Commissione Trasporti, dice è un goffo tentativo di mascherare la sua incapacità e scaricare le responsabilità dei rincari sulla consulta. Signori, pensatela come volete, secondo me è una vendetta dei giudici contro Matteo Salvini, non gliel'hanno perdonata sta cosa di essere assolto dalla situazione barconi, e poi naturalmente l'autostrada la paghiamo noi, perché i giudici ce l'hanno sicuramente il Telepass, ma non è intestato a loro. Buona notizia, apre l'Asti-Cuneo, l'eterna incompiuta. Dopo 30 anni saniamo una ferita. Finalmente! L'unica bella notizia del quotidiano La Stampa quest'oggi, santa polenta. No, ce n'è un'altra, ma non è una bella notizia se amate le patatine fritte. Si intitola La faida delle patatine. Ci mancava anche questa. Ma sei serio, Sammy Varin? Sì, cioè sembrate mia moglie quando sono serio, gli chiedo una cosa, mi guarda e dice ma sei serio? Pagina 21 della Stampa, la faida delle patatine. Giurin giureta, è tutto vero? La famiglia McCain, le patatine McCain, ditemi se non le avete mai comprate, surgelate, sono buonissime, si divide. La figlia di uno dei fondatori, Eleanor, chiede $1 miliardo canadesi. Secondo il Financial Times, per gli altri ereditieri il prezzo della quota non è adeguato, si rischia il tribunale. Insomma, troveremo ancora le patatine McCain all'Esselunga? Ragazzi, mi addormenterò con questo dubbio. Giro di nuovo il quotidiano, ragazzi. Passiamo sul Corriere, sì, ma solo velocemente, non voglio annoiarvi. All'interno, via libera al decreto Ucraina, gli aiuti tornano, tra virgolette, militari, ancora tensioni con la Lega. In Consiglio dei Ministri prevale la linea di Crosetto. Vannacci, cercatelo sui social, c'ho un dispaccio che vi ho letto prima, ve lo rileggerò. Vannacci dice non va votato. Chiaro che si è deciso in Consiglio dei Ministri, poi si va in Parlamento, e Claudio Borghi ha già detto che non voterà. Su Repubblica c'è l'intervista. Rinvio sulla data del referendum, dietro lo stop i dubbi del Colle, scrive il Corriere. Palazzo Chigi prende tempo, Mantovano informa Schlein e Conte, bla bla, se ne parla a gennaio. Hamas non deve deporre le armi, il virgolettato, i dialoghi intercettati degli indagati. Oggi a Nun, davanti al GIP, la sindaca Salis che dice querelo chi dice che sono andata a sentirlo.
Ho detto qualcosa? Detto niente. Manovra, passa la fiducia, oggi il voto, ci colleghiamo alle 11 con l'onorevole Andrea Barabotti che ci racconta che aria si respira in aula, ma poi per gli esteri il Corriere è l'unico che lo scrive a pagina 16, la Bulgaria entra nell'Eurozona, ma il paese è diviso sulla scelta. Dopo anni di disciplina fiscale, ecco la nuova moneta. Praticamente adottano l'euro, che però genera paura per i prezzi. Ma guarda, e c'è un paginone proprio su questa situazione, sulla paura che hanno i bulgari di entrare nell'Eurozona e noi ne abbiamo ancora di più perché dovremo mantenerli, quindi non siamo per niente contenti. Madre e figlia morte intossicate, i PM indagano 5 medici. E poi sulla famiglia nel bosco, il Corriere è l'unico che continua a sfrugugliare. Ecco, c'è una scuola privata che vuole accogliere i bimbi. La proposta dell'Istituto Figlie della Croce di Vasto deciderà la tutrice. Tajani, signori, che parla, dice cose, una cattiveria dividerli a Natale. Ben svegliato, Tajani. No, in senso buono, e naturalmente si scherza, siamo qua anche a ridere. C'è una campagna diffamatoria, signorini, si sospende da Mediaset la mossa dopo le accuse di Corona. Non ce l'aspettavamo, questa cosa. L'azienda accoglie la decisione, in corso accertamenti. Insomma, è vero che bisognava passare dall'ufficio di Signorini per partecipare alle trasmissioni importanti. Lo smartphone ai ragazzi, mai prima dei 13 anni. I rischi, l'SOS degli scienziati, ne parla Cristina Marrone oggi a pagina 23 del Corriere. Le strategie, almeno un'ora in meno al giorno per limitare i danni. Fa ridere poi, signori, l'imprenditore bresciano che atterra con l'elicottero ogni volta che vuole sciare, atterra direttamente sulla pista. È successo di nuovo. In elicottero sulla neve per la terza volta, stop alla licenza. Ma questa volta c'aveva il permesso del proprietario dell'area, signori, si era cautelato e gli hanno tolto la licenza, non può più volare. Dovrà prendere anche lui. Brum brum, l'automobilina. Giro di nuovo la pagina ed eccolo qua, una città per cantare o per violentare, non lo so, che verbo devo usare, perché c'è il conto alla rovescia, pagina 26 del quotidiano Il Corriere, e ci sono concerti dappertutto, Capodanno, le città per cantare, signori, e ti rendi conto come i soldi ci sono e li sanno pure spendere in molti paesi, soprattutto al centro-sud. Qui al nord facciamo veramente schifo, cioè nel senso che i soldi non so per cosa li utilizziamo, ma mai per fare una festa campestre, una sagra, far cantare qualcuno, ragazzi, Ti parlo di Milano, guardala la cartina, la stiamo inquadrando, chi ci guarda in radiovisione, sul palco a San Silvestro. Allora, partiamo da Sant'Antioco, bellissima Sardegna, Elio e le storie tese. Cagliari, Giusy Ferreri. Oristano, suona Fedez. Dorgali, Big Mama. Ad Olbia c'è Marco Mengoni. Ad Arzachena, Achille Lauro. A Castelsardo, J-Ax. A Sassari c'è Max Pezzali domani. Cioè, capite che e siamo solo in Sardegna. Fatemi un giro, c'è Orietta Berti a Catanzaro, Noemi a Catania, Arisa a Palermo, Elodie a Napoli, c'è Mahmood a Salerno. E come fai? Ti perdi Mahmood, ragazzi miei. C'è la Nannini a Pescara, Tiro Mancino ad Arezzo, Alex Britti a Parma, c'è Tananai a Roma. Oh ragazzi, i Planet Funk a Torino, le Vibrazioni a Savona, Alfa a Pisa, Daniele Silvestri a Scandicci, a Siena a Irama, i Gemelli Diversi a Viterbo, Gue, Rose, Villain alla Dispoli, Vinicio Capossela a Mantova, a Piacenza, Mr. Rain e sono finiti i concerti, non ce n'è più.
praticamente c'è il tuo. Oh, dei nostri registi che si faranno il concerto da soli cantando. A Milano non c'è un tubo. A Milano c'è il concerto dei Maranza. E qui, naturalmente, l'appello figlio d'Apollo. Attenzione, se i vostri figli, i vostri nipoti hanno idea di passare l'ultimo dell'anno in piazza, farà un freddo boia, mutandoni di lana, ma anche un po' più pesanti forse. Perché? Perché ci sono i Maranza che li faranno la festa. Fate attenzione, mandate un figlio più grande, un nipote, un fratello insieme, non fate andare le ragazze da sole. Mi sembra di essere mia bisnonna, ragazzi, mia bisnonna Adele, che mi diceva quando ero piccolo: se ti offrono una caramella, mi raccomando non prenderla, perché già ai tempi girava la droga. Sembra incredibile, ragazzi, mandateli a Sant'Antioco, che ci sono Elio e le storie tese, dai, un bellissimo posto, e fateli fare un weekend a Sant'Antioco ai vostri figli e ai vostri nipoti. Santa pazienza, santa pazienza. Sì, corro, sono sul quotidiano Il Giornale. A Milano i soldi della jihad. Assalto all'Italia. In Lombardia il denaro che rifornisce i violenti. Legami terroristi flotilla. Fondi poco trasparenti. L'Europa è l'arena delle cellule islamiste. Annun sfilava anche con i fratelli musulmani. Tutte queste affermazioni oggi aprono il quotidiano Il Giornale, ma l'articolo bello è quello di Oara Borselli, la figuraccia della sinistra. Non so, non leggo i giornali. La sinistra zitta sul caso Genova. Troppo bello, signori, lo apro subito il quotidiano Il Giornale. La sinistra va in tilt sul caso Genova e sogna il bavaglio per chi fa le inchieste, appena aperto. E guarda qua, bellissimo, Oara Borselli, siamo a pagina 3 del quotidiano Il Giornale. Non so, non leggo. Tra scuse e imbarazzi, la scena muta del PD da Prodi a Franceschini. Tutte respinte le proposte di intervista della nostra cronista. La Lina Schlein ha fatto scuola, è la strategia del silenzio, chiaramente, su questi soldi che sono stati dati in buona fede, naturalmente, per aiutare Gaza, e invece sono andati ad Hamas. Ecco le risposte dei dirigenti Dem. Romano Prodi dice: mi dispiace, ma ne so poco o nulla. Enrico Letta: mi sono dato la regola di non intervenire nel dibattito politico. Dario Franceschini: la ringrazio molto, ma non rilascio interviste. Piero Fassino: ci penso, stia tranquilla, la richiamo a breve. Pierluigi Bersani: no grazie, ho già fatto un'intervista con la Stampa. Luigi Zanda: non ne so molto, non ho letto abbastanza. Pina Picerno: grazie per aver pensato a me, ma oggi non posso. Graziano Del Rio: ho fatto un'intervista di recente con un altro giornale. Giorgio Gori: non è un tema sul quale intendo fare un'intervista. Lia Quartapelle: scusi, ma non sono abbastanza informata. Signori, il silenzio vige nel PD. Una volta tanto stanno tutti zitti. Milano è la cassaforte dei fondi di Hamas, mi entra 1 milione e oggi Annun va davanti al GIP, tutto tracciato. Ed eccolo qua, Lepore, il sindaco di Bologna al comizio a spese del comune. Il Dem a Genova dall'estremista, Fratelli d'Italia, viaggio e scorta rimborsate con soldi pubblici, signori. Voilà! La sfilata dei sindaci di sinistra a Genova per la manifestazione Propal. Beppe Sala, Milano, Vito Leccese, Bari, Matteo Lepore, Bologna, Silvia Salis, Genova, Sala Funaro, Firenze, Stefano Lorusso, Torino. Voilà! Una dietro l'altra al comizio a spese del comune. Perché bisogna anche ridere. L'Europa è ormai l'arena della battaglia islamista, non c'è più niente da ridere. C'è Fausto Biloslavo, interessantissimo il suo focus a pagina 6 del quotidiano Il Giornale. I PM disegnano la mappa delle cellule di Hamas dalla Francia all'Olanda, la strategia per usare i politici,
politici. Annun in stretto contatto con i vertici della cupola, gli enti creati per promuovere attività di persuasione sui pubblici poteri. Da brividi l'articolo di Fausto Biloslavo oggi sul quotidiano Il Giornale. Flotilla Hamas, la barca di Greta naviga tra milioni poco trasparenti. E poi a pagina 16, sì, arrabbiatevi pure, reintrodotti dalla consulta i rincari per le autostrade, balzello in arrivo da gennaio. Per i giudici lo stop voluto dalla Lega ledeva la libertà di impresa. Sto tamburellando sul tavolo, avete sentito bene. Insorge Salvini, vanificato lo sforzo del Ministero per congelare le tariffe. Gli attacchi della sinistra. Sofia Fraschini con un paginone per un arrabbione di quelli grossi, oggi sul quotidiano Il Giornale, che occupa naturalmente un altro paginone per signorini. Accusato da Corona, si sospende da Mediaset, ma vi ho promesso che non tratto questo argomento, signori, penso che ci siano cose più importanti, come ad esempio la titolazione del quotidiano Libero. La Meloni parla di te, i dialoghi a casa Annun, le lodi ai martiri di Hamas, gli scherzi sul premier che denunciava le infiltrazioni islamiche, caso a Firenze. La Chiesa affittava a un arrestato. Ne parla oggi Libero in prima pagina, che ha come centro però il giallo dell'attacco con i droni alla casa di Putin. E appena entrato, eccolo qua, il sit-in fuori dal carcere. Avanti! Finché Annun non sarà libero. Pro Gaza, sindacati d'estrema sinistra con Muhammad. In 200 a Marassi insieme al figlio del leader palestinese. Pure a Roma, la comunità islamica in piazza Montecitorio. Dobbiamo liberare Annun. Te capì? Già pronti i prestanome italiani per fare soldi con nuove onlus. E ora a sinistra negano di conoscere Annun. Siamo pronti a querelare. E attenzione, questi querelano davvero. Siamo a Milano. Rischio radicalismo nel capoluogo lombardo. Sorveglianza a Milano su 56 centri islamici illegali. In città 200.000 musulmani. La questura monitora le moschee abusive, rimpatri raddoppiati, l'indagine su Annun, già partita da tempo. Ne parla oggi il quotidiano Libero, che parla anche della giunta Fico in campagna tra cacicchi e veti incrociati. La giunta Fico è un parto, il neogovernatore grillino deve scegliersi gli assessori senza scontentare i partiti, il fratello del sindaco di Napoli eletto presidente del Consiglio, fatto sta che lì è ancora tutto fermo. Sveglia, sì, sveglia che me ne vado, L'ultima segnalazione, signori, anche qui a proposito di arrabbiature e di Milano. A Milano piovono delitti. Fammela vedere questa notizia, guarda che questa è bruttissima, detta così ma è brutta lo stesso. A Milano piovono delitti. Donna morta in un cortile, si indaga per omicidio. A Milano piovono delitti. Mettetemi in loop tutto il giorno. Età intorno ai 30 anni, senza documenti, semisvestita, con segni sul collo, si cercano tracce nei filmati delle telecamere. Qualcosa di strano, dice il PM. Dan, da, da, da. Sammy Varin si ferma. Non posso che ringraziare Simone 1, Simone 2, ringraziare tutti voi per il gentile ascolto. Non ho letto gli ultimi messaggi, tranquilli, ritorno in onda alle 11 e giurin giureta li leggo tutti dalla fine all'inizio. A più tardi. Avete ascoltato la rassegna stampa.